Tu lo sai fare? Fammi vedere come si fa Tieni alzo davanti Non ho mai provato a fare così E' un po' più male E' che dopo viene voglia di fare il terzo Sai cosa oggi ho dimenticato E' il gufo? E' il gufo? C'era il gufo in zona? Io ho fatto quasi quale Il gufo ha colpito ancora Il gufo Ok, sei caduto? No, Michele Sì, adesso se sta lì cadono anch'io Vedi che mi sta già chiamando Gufo? Che merzo Che merzo Grazie. E' un po' che lo curavo, sai cosa devo arrivare lì giusto che me la sento, infatti l'ho fatto cinque volte ma non arrivavo mai giusto e non lo provavo. Ciao bella, ciao. Cotta eh, ha corso eh, ha fatta una pelle.